Ecco, una visita oggi ad Agrigento, ci illustri quale sarà il programma e le principali persone che sentirete, insomma, e quale sarà il fine di questa iniziativa? Ascolteremo il prefetto, i rappresentanti delle forze dell'ordine, il procuratore della Repubblica, il suo aggiunto. Rientra nelle visite che stiamo organizzando in tutte le prefetture della Sicilia e naturalmente servirà ad approfondire tutti i temi che sono di competenza di questa commissione, che hanno a che fare con, le capacità di pervasività delle organizzazioni criminali e le vicende giudiziarie recenti che conosciamo. Tra l'altro Girgenti Acque mi pare che sia il caso più importante al momento. Sì, quello che potremo dirci alla fine di queste audizioni oggi pomeriggio sarà più interessante di quello che posso anticiparvi adesso. Claudio Fava, presidente della Commissione Antimafia all'ARS, al suo arrivo in prefettura ad Agrigento per una lunga lista di audizioni calendarizzate. Tema caldo sicuramente Girgenti Acque, la società che gestisce gran parte della rete idrica della provincia di Agrigento. L'azienda ormai commissariata era guidata fino a prima dell'interdittiva antimafia diramata dalla prefettura di Agrigento da Marco Campione. Alla base della decisione dell'attuale prefetto Dario Caputo, l'inchiesta Sumificio ancora in corso, che coinvolse anche il suo predecessore, l'ex prefetto Nicola Diomede, poi rimosso. È un giro iniziato in tutte le prefetture, in tutte le province, per fare sentire la presenza delle istituzioni forte e dello Stato nella regione siciliana da parte della Commissione Antimafia e per verificare anche appunto lo stato delle cose.